La vecchia prigione è in mano alla resistenza. È una buona base. I trapper non capiscono un cazzo. Mia nonna ne sapeva il triplo. Grandi testa stessi da Aegis. La vecchia prigione è in mano alla resistenza. Benvenuta negli altri. Io non capisco. Pensavi davvero di continuare a fare quello che ti pare senza conseguenze? Mi sono comportata correttamente. Mentre tu sei un egoista. Tu hai costritto qualcuno ad andarsene senza che volesse farlo. Che cosa volevi diventare? Un'eroina? Lo sai che cos'è la tracotanza? L'arroganza nei confronti degli dèi. Per i greci era una pericolosa forma di orgoglio che invocava la dea Nemesi. Con lei che cercava vendetta. Se vinco questa mano, devi indossare una spilla. Cosa ne dici? Scala reale. Sei l'unica lingua che capisce la violenza. Parlerò nella tua lingua. E quando avrai il loro sangue sulle mani... E quando avrai il loro sangue sulle mani... Vedremo quanto ti sentirai un'eroina. Vedremo quanto ti sentirai un'eroina. Che stai facendo? Mi dispiace doverlo fare. Mi dispiace doverlo fare. Avrei voluto trovare un altro modo. Avrei voluto trovare un altro modo. Ma tu hai fatto la tua scelta. Ma tu hai fatto la tua scelta. Chi ha aperto le porte? Il cazzo è morto! Oh, merda! Sono dentro! Ti ho detto che... Non volevo andare. Gli ediniti hanno la sala di controllo, novellina! Qualcuno! Siamo sott... No! Respingeteli! Hanno preso lo sceriffo! Cazzo! Hanno preso Earl! Novellina, dove cazzo sei? Spero che tu sia in zona. Gli ediniti sono dentro la prigione. Hanno bloccato gli ingressi. C'è un condotto sul tetto. Trova un modo di passare dal condotto. Sbrigati! Guarda come corre l'aglioso. Non temere. I tuoi amici saranno sicuri. Ti apro la caccia ai peccatori! Guarda come corre l'aglioso. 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 Forza, non puoi nascostarti da me Non stiamo portando, aiutati Qui Novellina, presto! Se solo ci fossero i miei ragazzi Ti prego, grazie Tieni, voglio che tu abbia questo Oddio Novellina Arriveranno i soccorsi, non ho dubbi Non la pagheranno per questo È successo qualcosa a Virgile Burke Poi è scoppiato un casino Hanno preso lo sceriffo Hanno tutti Siamo nei guai Dobbiamo muoverci Il cancello è chiuso La chiave ce l'ha uno di quei bastardi là fuori Presto Presto, la chiave! Presto, Novellina, da questa parte! Ce la metti tutta Che triste Sapere che è tutto inutile Oh no! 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 Dai! Forza! Fai pressione! Avanti Virgile! Forza! Forza! No! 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 Ecco quello che fa Prende Distrugge Trovala Uccidila Non fargliela passare liscia Quando sarà tutto finito Saremo tutti insieme nel radio Ora capisci quello che posso fare Vieni a me e ti mostrerò un mondo che non credevi possibile Amazing grace How sweet the sound That saved a wretch like me I once was lost But now I found I once was lost Il tuo scericco ti ha impedito di seguirti Ma ora lui conosce il suo scapolo E si unirà alla nostra famiglia nell'Ether E se cercherai di tornare Il tuo sceriffo era un muro Un muro tra te e il padre Un muro che ti ha impedito di vedere la sua verità Il tuo sceriffo è vicinissimo Ha un passo dall'accettare la parola del padre nel suo cuore E quando lo farà Non potrà più tornare indietro Fai la terra Hai smarrito la via Il giardino non è per te Perché continui a resisterci? Hai visto cosa ci attende? Il padre te l'ha mostrato Il mondo va verso la sua fine È malato, è corrotto Il padre ti offre un'occasione di lasciarti andare Di smettere di preoccuparti Di essere libero C'è il vento quello che ti offre Non hai idea Di quanto lui sia potente Chi di spada ferisce Di spada ferisce Di spada ferisce Continua a non capire Non sai quello che stai facendo, vero? Joseph crede di essere il nostro salvatore Ma sarei tu a decidere cosa succederà Sei stata l'inizio Sarai la fine Ho sempre saputo che sarebbe andata così Seguirai la via Salverai il tuo serif Sarai l'eroina E poi sceglierai E se non lo ascolterai Se la caverai E se non lo ascolterai E se non lo ascolterai E se non lo ascolterai Sono vostro padre E voi siete i miei figli Joseph Sid Ho un mandato di cattura per il tuo arresto Ho l'accusa di rapimento con intenzioni violente E se non lo ascolterai E se non lo ascolterai E se non lo ascolterai Non mi resta molto tempo, sai? Il Gaudio Lo devi fermare Devi fare in fretta E se non lo ascolterai E se non lo ascolterai Cos'è non lo ascolterai Cos'è non lo ascolterai Ahaha E se non lo ascolterai Non ciò che lo esgi Stora mantenendo Capita In antic molle E se non lo ascolterai il bersaglio il bersaglio il Geralt non혓 attenzione valvole centrali sovraccaricate attenzione valvole centrali sovraccaricate non possiamo perdere questa bandagna attenzione valvole centrali sovraccaricate attenzione centrali sovraccare male Attenzione! Valvole centrali sovraccaricate! Attenzione! Valvole centrali sovraccaricate! Attenzione! Valvole centrali sovraccaricate! Attenzione! Valvole centrali sovraccaricate! Valvole centrali sovraccaricate. Attenzione! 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 Valvole centrali sovraccaricate. È fatta. Mi spiace, ma me ne devo andare da qui. Sono ancora disorientato con tutto questo gaudio. Dipende tutto da te. Fai saltare per aria a questo posto. Attenzione! Valvole centrali sovraccaricate. Blocchi di sicurezza off-line. Valvole centrali sovraccaricate. Blocchi di sicurezza off-line. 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 E' fatta. L'aria è più pulita. Mi si è schiarita anche la testa. Finalmente. Dobbiamo andarcene da qui. Questo posto potrebbe esplodere da un momento all'altro. Raduno i sopravvissuti e ti aspetto fuori. Buona fortuna. Unito. Morico imminente. Liberami! Minente. Evacuare. Evacuare. Immediatamente. Sovraccarico imminente. Evacuare immediatamente. No! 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 Sovraccarico imminente. Evacuare immediatamente. No! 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 Eh... Parag requer! Wow Paola! Ho deiatta. No, no, no. No, no, no. Una mano! Devo andare. Sai, c'è stato un momento, prima che arrivassi tu. Avevo perso la speranza, non vedevo via di uscita. Ma tu mi hai guidato. E abbiamo perso della brava gente, ma tutti qui, tutti noi, siamo vivi per merito tuo. E sono fierissimo di te. Ora devi trovare quel diavolo di Joseph Seed, consegnalo alla giustizia o fallo fuori. È un ordine, vice. Un altro sigillo è stato aperto. La mia famiglia, i miei fratelli, mia sorella sono stati strappati via da me, da un serpente dentro il giardino. Credevo di conoscere il piano di Dio. Ma... Ma mi sbagliavo. Io... Ero secco. Ma ora ci vedo. Mi hai strappato la mia famiglia per potermi dare la tua. Accoglieremo tutti a braccia aperte. Così come accoglieremo te. Saremo lì ad aspettarvi. Dove tutto è iniziato. Ascolta, amici. Finalmente ci siamo. E' ora di tirare fuori le palle e occuparsi di Joseph Seed una volta per tutte. Si sta aspettando la sua chiesa. Ehi, se sei nei pressi di un negozio, faccia un salto. Ci sono dei nuovi giocattoli da provare. Gli adeniti non saranno per niente felici. Gli adeniti non saranno per te. Grazie a tutti.